Internet, oggi ho avuto una brutta giornata, puoi tirarmi un po' su? Tu non hai amici, non ti amerà mai nessuno, sei una sega in tutto, non hai un futuro, sei uno schifo! Ucciditi immediatamente! Oh, grazie Internet. Ehi Internet, indovina che cosa ho comprato su Internet? Un amico? No, sciocchino, ho comprato un nuovo router, così da rendere Internet ancora più veloce! Sei un inutile spreco di vita, un essere indegno per il genere umano, l'unico motivo per cui tu vivi è per fare schifo, desidero che tu muoia, pagherei per vedere della gente che ti rompa il culo, secco di un sacco di mezza, ho un grandissimo figlio di puttana di rischiattare, hai capito? Wow, la neve è fantastica, che ne pensi Internet? Spero che tu muoia congelato. E' un peccato che la neve se ne andrà presto, non come Internet, che ci sarà sempre! Ehi là, figliolo, sono l'Internet, sei il mio amichetto del cuore, ti ho già detto oggi che ti amo tanto tanto! Oh no!